Oh, a casa è sì che non ciò che io, oh, è da non ciò che io, con carai in giù, ben giù di teo, ben giù di teccare, oh, a lì, ben giù di teccare, oh, a lì, ben giù di teccare, oh, a lì, ben giù di teccare.